Papà ha preso. Speriamo, lui non ha ancora preso. Se dà la testate, picco, se non dà la testate... Non fa schifo eh. Ho preso quando è nel guadino. Me l'han detto, le voci girano. Quanta era la tua? Non si sento. Scusa, con cazzo d'acqua arriverò fino a più. Qua è stato. Mi metto qua, così riesco a vedere anche qui. Eh? Eccola. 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 Ma che non si aggrazzano mica tanto. Ma come fai prima? La stessa. La stessa. La stessa? Sì, la stessa. Quanta è la mia che ha portato fortuna eh. Oh, com'è? Eccola. Eccola. Eccola.